Allora, buonasera Gigi, sono Matteo, 25 anni e sono un cittadino di Portogruaro. Mettetemi anche Bertoncello in diretta, così risponde direttamente lui. Mi rivolgo a lei perché è l'unica persona che può aiutarci, non è vero, c'è anche Bertoncello, a far luce su quello che le scriverò qui di seguito. Sono molto preoccupato perché si parla e si litiga per avere la poltrona da sindaco, intanto si vende, scrive, la salute dei cittadini di tutto il mandamento di Portogruaro. Parlando con un amico che è il presidente del Comitato Salute e Ambiente, mi ha messo a conoscenza che nel mandamento vogliono costruire 7 centrali biomassa. Le vendono come utili alla popolazione, ma in realtà sono altamente inquinanti e nocive per tutti. Allora, Antonio Bertoncello, anche se lei non è più sindaco, però è candidato, cosa c'è di vero su queste 7 centrali biomassa? È vero parzialmente, nel senso che noi stiamo anche facendo una riflessione, in quanto la Regione Veneto non ha il piano energetico ambientale. E quindi questo consente alla Regione Veneto, a prescindere dalla volontà del Comune, di rilasciare l'autorizzazione per la costruzione di queste centrali a biomassa. A nostra conoscenza ce ne sono una a Noiari, una proposta a Lugugnana, una è stata fatta dalla SFAI di Villanova, una alla Tisana, una mi pare a Cinto e una anche vicino alla Salute. Sono voci, alcune sono certe perché c'è la documentazione, altre se ne è parlato in 2 iniziative fatte a Lugugnana recentemente. Ma queste centrali producono energia? Certamente, però il problema qual è? Che non essendo la Regione Veneto dotata di un piano energetico regionale, queste autorizzazioni possono essere realizzate in terreni agricoli senza passare attraverso il Comune e su autorizzazione semplicemente regionale. Fatto sta che su quella di Noiari noi abbiamo fatto 2 ricorsi al TAR, non tanto perché siamo prevenuti e preventivamente contro le centrali, ma perché in alcune aree dove c'è un grande insediamento industriale con anche produzioni evidentemente che producono PM10 in sostanza contenuta prese singolarmente, ma se prese assieme di notevole rilevanza, noi ogni volta che andiamo in conferenza di servizio chiediamo alla Regione Veneto di fare questo piano, perché Portogruaro è interessato di una tangenziale, è interessato da un'autostrada, è interessato da 2 linee ferroviarie, è interessato da un grande traffico di attraversamento, lo chiamano parassitario, cioè quello che va verso le spiagge, e dobbiamo fare un esame dell'ambiente, della produzione delle polveri, prese nel suo complesso, non prese singolarmente per singola attività produttiva. Non so se sono stato sufficientemente chiaro. Certamente è stato chiarissimo. Grazie Antonio Bertoncello, Partito Mancano Democratico. ancora 20 secondi, direttore. Prego. Può replicare un attimo Bertoncello a quello che diceva Stivale e l'amico? Sì, direttore, io volevo, se mi è consentito, fare chiarezza. Anch'io sono per abbassare i toni, non siamo noi che li alziamo, però voglio fare chiarezza. La fiera di Sant'Andrea si fa, sì o no? Non c'è dubbio. Quello che voglio dire però è che stanno parlando di dissesto finanziario, lo ha detto Favaro Florio, capogruppo della Lega in Consiglio. Oggi qualche dubbio lo mette Stival e qualche dubbio lo mette l'ex candidato sindaco Angelo Tabaro. Allora le dico 2 dati. Il comune di Portogruaro ha ricevuto un premio per aver sempre rispettato il patto di stabilità negli ultimi 5 anni di 122.000 euro, mentre San Donale ha ricevuti 104. Nel 2008 ha avuto un avanzo di amministrazione. Nel 2009, domani, il commissario prefettizio firmerà gli equilibri di bilancio, perché lo prevede la norma che entro il 30 settembre tutti i comuni devono portare all'attenzione del Consiglio gli equilibri di bilancio e lo stato di azione dei programmi. Io sono andato a parlare e ho visto chiaramente che il bilancio del Comune di Portogruaro nel 2009 non solo è in equilibrio, hanno messo nel fondo di riserva 70-80 mila euro, e il prossimo anno c'è già un avanzo presunto di 500.000 euro. È ora che la smettano, ma seriamente, perché fanno disinformazione, creano disinformazione e creano danno ai cittadini. Il bilancio del Comune di Portogruaro, anche sugli indici dell'autonomia finanziaria e della rigidità strutturale, è nei parametri o addirittura a parametri superiori ai comuni vicini. Quindi per cortesia non parliamo più di dissesto, perché il Comune di Portogruaro è uno dei comuni più virtuosi, che ha risorse accantonate anche per l'anno prossimo. Ma chi ha parlato di dissesto, mi scusi? Lo ha parlato Flavio Florio nel dibattito consigliare a Portogruaro, nel momento in cui il sindaco ha giurato, nel momento in cui hanno dato le dimissioni.
Va bene, ringraziamo Antonio Bertoncello, la linea alla redazione centrale. Mi pare che queste sottolineature, insomma, ecco, io rifugo sempre, no, dalle facili dichiarazioni, no? Prima bisogna essere documentati, perché quando uno è documentato può dire è in dissesto, ma uno non può parlare per sentito dire, perché alla fine gli arrivano ho la documentazione, l'ho portata via e la posso anche lasciare. No, non hai capito, io sto dicendo che quando io dico che il comune di Portogruaro è in dissesto, devo sapere quello che dico, devo avere carta in mano, non posso saperlo dal primo che arriva, perché altrimenti qualcun altro mi può far vedere le carte e mi dice ma che cavolo stai dicendo? E mette veramente, no, in discussione anche, diciamo, la politica intesa come politica vera e non la politica da bar, tanto per essere chiari. Comunque avremo modo di parlarne. Grazie Antonio Bertoncello. Sarà una campagna elettorale elettrica. Se non sono io il ventriloquo, ma è Rosario Padovano che ha voluto aggiungere qualcosa. Grazie Rosario Padovano.